Buongiorno, benvenuti alla TG Sicilia. Le principali notizie. La frana di Niscemi, il giorno dopo il terremoto giudiziario con 4 presidenti della regione e 9 tra dirigenti e funzionari indagati per disastro colposo e danneggiamenti, i comitati degli sfollati preparano un'azione legale collettiva, una class action, ed è di nuovo rabbia in paese. La politica reagisce all'indagine e dice è la procura di Gela che sbaglia a bersaglio. Toccava al comune e all'ex provincia di Caltanissetta progettare il risanamento e chiedere i soldi. Il ministro Musumeci ricorda: ho denunciato per primo in Parlamento l'inerzia degli addetti ai lavori. Anche il settore marittimo siciliano aderisce alla protesta degli autotrasportatori per il caro carburanti. Gli armatori lanciano l'allarme: il 2026 sarà l'anno peggiore per la pesca nella nostra regione. Intanto i supermercati sono regolarmente riforniti e i carburanti continuano a non mancare nei distributori siciliani. Contro l'allarmismo, dito puntato sui social e sulla disinformazione. Una giornalista catanese ha intervistato al telefono Trump quando ha tuonato contro la Meloni che non lo sosterrebbe nella guerra in Iran. Lei ha il numero diretto del Presidente degli Stati Uniti, è Viviana Mazza, corrispondente del Corriere della Sera, tra poco al nostro microfono. Palermo, muore in monopattino un trentenne investito e ucciso da un automobilista in Corso dei Mille, la vittima originaria del Ghana. Musica, in concerto a Ragusa, il trombettista Paolo Fresu e il sassofonista Rino Cirinà conducono il pubblico in un viaggio sonoro che racconta il Mediterraneo. Calcio, il Catania ricomincia con Toscano, ennesima rivoluzione per inseguire l'obiettivo della Serie B. Bentrovati. La frana di Niscemi, il giorno dopo il terremoto giudiziario con 4 presidenti della regione e 9 dirigenti indagati, i comitati degli sfollati preparano un'azione legale collettiva, una class action. Gerry Italia. A quasi 3 mesi dalla frana che il 25 gennaio ha sconvolto Niscemi, la procura di Gela ha iscritto 13 persone nel registro degli indagati tra vertici politici e dirigenti regionali, un passaggio atteso che riaccende però il dibattito in città. A Niscemi la vita sembra riprendere lentamente il suo ritmo, le transenne sono state arretrate, i mezzi di soccorso non ci sono più, ma la ferita resta visibile non solo nel terreno ma anche tra i cittadini. Nel quartiere più vicino al fronte franoso si torna a parlare ogni giorno di ciò che non è stato fatto, interventi previsti e opere mai realizzate, e intanto il ritorno alla normalità è lento, molti sfollati sono rientrati da poco, altri vivono ancora nell'incertezza. Daniela, insegnante, è rientrata nella sua abitazione appena 3 settimane fa e oggi rilancia la necessità di tutelare chi è rimasto escluso dagli aiuti. Siamo passati dal vivere nel vanto di essere residenti nella parte più antica della nostra città al vedere i nostri immobili completamente svalutati da questo disastro ambientale che ha devastato la nostra città. Abbiamo intenzione di promuovere una class action affinché i nostri diritti vengano tutelati e affinché i responsabili ne rispondano nelle sedi opportune. Secondo gli inquirenti, gli interventi per la mitigazione del rischio erano stati progettati e finanziati, lavori che però, stando alle indagini, non sarebbero mai stati realizzati. Una ricostruzione che alimenta la rabbia soprattutto tra commercianti e residenti che in questi mesi hanno visto le proprie attività fermarsi. Di qualcuno la colpa è e qualcuno dovrebbe assumersi le responsabilità, perché le attività e gli esercenti di Niscemi da 60 giorni vivono in uno stato di precarietà, in uno stato di economico davvero molto grave. Qui, tra le case in bilico sul pendio e i cartelli della zona rossa, resta la sensazione che la frana abbia portato alla luce una lunga storia di omissioni, una verità che ora la magistratura prova a ricostruire. Sì, ma la politica regionale reagisce e sostiene che la procura di Gela ha sbagliato bersaglio. E poi il ministro Musumeci ricorda di essere stato il primo a denunciare in Parlamento l'inerzia degli addetti ai lavori, e il governatore Schifani si dice sereno. Manlio Viola ancora.
Nessuna richiesta e nessun progetto di intervento è mai arrivato nell'arco degli ultimi 9 anni da Niscemi all'Ufficio regionale per il contrasto del dissesto idrogeologico. Lo scrive in una nota ufficiale proprio l'ufficio del commissario straordinario per gli interventi, dopo l'iscrizione nel registro degli indagati da parte della procura di Gela di 13 persone, fra cui funzionari e dirigenti dell'ufficio, e gli ultimi 4 presidenti della regione, per i mancati interventi proprio sulla frana di Niscemi. L'ufficio sposta dunque l'attenzione e descrive la procedura di legge che la procura non avrebbe tenuto in nessuna considerazione. Di fatto sarebbe toccato al comune o al libero consorzio presentare il progetto e chiederne il finanziamento, passaggi mai effettuati, e senza questi passaggi gli uffici non hanno per legge nessuna possibilità di intervento. È la spiegazione tecnica che segue le reazioni politiche, a cominciare da quella dell'ex presidente e attuale ministro Nello Musumeci, che ribadisce di essere stato il primo a parlare di questi fatti. Ciò che avevo da dire l'ho già detto in Parlamento, sostiene Musumeci. Si dice sereno anche l'attuale presidente Renato Schifani, sicuro di aver agito correttamente, e anche Gaetano Calvagno, presidente dell'ARS, come Giorgio Assenza, presidente del gruppo di Fratelli d'Italia, sottolineano che dell'inchiesta emergerà anche chi si è comportato correttamente. Di atto dovuto parla anche l'ex presidente Raffaele Lombardo e sottolinea la propria assoluta estraneità ai fatti. Va oltre soltanto l'ex presidente Rosario Crocetta, che non ne sapeva niente. Nei miei 5 anni di governo nessuno mi informò mai della situazione di Niscemi, dice nella sua dichiarazione. E adesso cambiamo argomento, parliamo dello sciopero degli autotrasportatori siciliani fermi fino alla mezzanotte di sabato prossimo. Dicono: restiamo fermi fino a quando non saremo convocati a Roma. Alta l'adesione alla protesta, 30.000 i veicoli che sono fermi sulle banchine dei porti, fra le richieste 100 milioni complessivi per fare fronte al caro biglietto navi. E anche il settore della pesca siciliana aderisce alla protesta contro il caro carburanti. Però gli armatori lanciano l'allarme e dicono così: il 2026 sarà l'anno peggiore per la pesca in Sicilia. Laura Spanò. Non risparmia neppure il mare, il caro gasolio, fermi anche gli armatori dell'isola e così anche il settore marittimo. A Mazara del Vallo la crisi, aggravata da tensioni internazionali e mareggiate, vede la Federazione Armatori Siciliani promuovere la sospensione delle attività, rendendo il 2026 un anno terribile per la pesca in Sicilia. Il settore marittimo lancia l'allarme: forniture ittiche a rischio, come sottolinea l'armatore Santino Adamo, vicepresidente di Federpesca Nazionale. Il caro gasolio incide il 50% dei costi certi di un motopeschereccio. Se aumenta di misura, come si vede che si è raddoppiato a causa della guerra USA-Iran, significa che le barche per i costi non possono andare più a pescare, anche perché il gasolio è un costo certo e i ricavi sono incerti. Assolutamente non si può assicurare un ricavo e per l'armatore e per il contributo e la paga per l'equipaggio. La protesta di armatori e marittimi si accoda assieme a quella di altri comparti. Non uscendo in mare non viene garantita la fornitura ittica che giornalmente viene assicurata ai mercati ittici e non solo, provocando altri danni all'economia siciliana. Una protesta che giunge mentre già è stagione di tonno e pesce spada. La nuova impennata del carburante colpisce così duramente un comparto già in grande difficoltà. La quiete dopo la tempesta? Perché torna alla normalità nei supermercati e nei piazzali dei carburanti che ormai sono regolarmente deserti. Tutta colpa nei giorni scorsi della psicosi? Vediamo con Tonino De Mana. Tanto rumore per nulla, o la quiete dopo la tempesta. In un modo o nell'altro Catania si è risvegliata senza code ai supermercati, con gli scaffali regolarmente pieni di assortiti e con il deserto alle pompe di benzina. La corsa alle derrate alimentari si è già fermata, per altri non è mai iniziata. È andata a mancare rifornimento, non ho fatto nulla di tutto questo. Lei sta andando al supermercato per il necessario? Necessario giornaliero. Hai fatto rifornimento d'acqua perché? Perché hai paura che non si trova più l'acqua? No, semplicemente perché la faccio una volta a settimana. Ma negli scaffali ha trovato tutto oppure mancavano dei prodotti? No, ho trovato tutto. In tanti puntano il dito contro i social, spesso cassa di risonanza nel bene e nel male. Basta un annuncio, un qualcosa che la psicosi delle persone va alle stelle. Tu sei stato uno di quelli che si è terrorizzato per questo blocco dei tir? Ma assolutamente no, perché era specificato che comunque erano quelli fermi nei piazzali. C'è stata una psicosi oppure no? Certo che c'è stato, ci si fa sempre, con questo che succederà sarà ancora peggio.
Penso come sempre i social hanno ormai nelle nostre vite un impatto fondamentale. Supermercati regolarmente riforniti e carburanti che in realtà non sono mai mancati nei distributori siciliani. Allarmismo che ha scatenato una specie di psicosi dovuta a una cattiva informazione e a quello che gli automobilisti hanno letto in questi giorni sui social. Dopo le file anche notturne alle pompe di benzina, oggi si registra l'effetto opposto. Però questo ha creato file infinite ai distributori di carburante, con il risultato che ora per i prossimi almeno 10 giorni i distributori saranno deserti. E chi si è precipitato a fare il pieno per qualche giorno da queste parti non si farà vedere. E lasciamo la disinformazione e passiamo all'informazione di gran qualità. È catanese infatti la giornalista corrispondente del Corriere della Sera che ha intervistato Trump quando al telefono, una delle primissime volte, il Presidente degli Stati Uniti ha attaccato la Premier Meloni sulla questione della guerra in Iran. Si chiama Viviana Mazza e l'ha incontrata Lorena Dolci. Ma come si fa a chiamare al telefono l'uomo più potente del mondo? Attraverso quanti filtri bisogna passare? Nessuno. Cioè, ci stai dicendo che hai il suo telefono? Viviana Mazza, siciliana di 47 anni, è la giornalista che ha chiamato il presidente Trump e con quella intervista telefonica carica di accuse ha sancito la rottura di un idillio con la nostra premier Meloni. In questi giorni è in vacanza tra Catania e Taormina in visita alla sua famiglia. È chiaramente una presidenza unica nel suo genere, anche il fatto di poter chiamare il presidente degli Stati Uniti per telefono, io non credo che sia qualcosa che anche i colleghi americani che hanno ancora anche più anni di carriera alle loro spalle di me avrebbero potuto immaginare. Dal 2022 Viviana segue per il Corriere della Sera i fatti americani, testimone oculare dei cambiamenti politici in atto, dagli incontri in Alaska con Putin allo scandalo degli Epstein File, alle guerre che infiammano il mondo. Per esempio il momento in cui Zelensky andò alla Casa Bianca e questa rottura questa strigliata in mondovisione. Questa strigliata si realizzò davanti ai nostri occhi. A Catania gli studi e i primi passi nel giornalismo, poi un master a New York e l'inizio di una brillante carriera. Restare o partire? Il suo consiglio ai giovani che si affacciano sul mondo del lavoro. Se hanno la possibilità di restare, questa è una terra incredibile, fantastica, dove ci sono delle cose che non troverete da nessun'altra parte. Quindi sicuramente dipende anche dal loro, cioè per ciascuno secondo me dipende da quello che tu, da che cosa sei bravo a fare. Beh, complimenti a Viviana Mazza, è l'intervista più ampia alla corrispondente catanese del Corriere della Sera, sarà trasmessa su Focus, su Telecolor, giovedì 23 alle 14.30. Adesso andiamo a Palermo, salgono a 4 gli indagati per omicidio colposo nell'inchiesta per la tragedia sul lavoro di via Marturano, ricostruita la sequenza di errori e omissioni che ha portato alla morte dei 2 operai. Manlio Viola. Una drammatica sequenza di errori e di omissioni sarebbe alla base della tragedia di via Ruggero Marturano a Palermo, costata la vita a 2 operai precipitati con il cestello della gru su cui stavano lavorando nel sottobalcone dell'attico di un condominio. Salgono a 4 le persone indagate per omicidio colposo. Si tratta del proprietario dell'immobile che ha commissionato i lavori senza accertarsi della regolarità, del titolare dell'impresa Ediltech Salvatore Macaluso e adesso anche del titolare dell'impresa che ha affittato la gru Giovanni Agliuzza, oltre che del gruista incaricato del movimento del mezzo Vincenzo Costa. La sequenza di errori ed omissioni inizia con la mancata richiesta di apertura del cantiere che avrebbe dovuto comportare la chiusura di una porzione della strada. Continua con la lamentela del gommista sottostante davanti alla quale la gru era stata posizionata e finisce con lo spostamento del mezzo troppo lontano dall'area dell'intervento. Sarebbe questo il passaggio decisivo, il braccio della gru sarebbe stato esteso troppo e la gru stessa si sarebbe sbilanciata. Per questo il braccio avrebbe ceduto piegandosi e causando il crollo. Il mezzo è dotato di un sistema di sicurezza che dovrebbe impedire questa estensione eccessiva, ma gli avvisi sarebbero stati ignorati. I periti dovranno stabilire se il sistema sia stato addirittura manomesso. Intanto oggi sono stati celebrati i funerali della prima delle 2 vittime, l'operaio romeno di 51 anni, mentre domani dovrebbe toccare i funerali del tunisino di 41. Ancora a Palermo muore in monopattino un trentenne che è stato investito e ucciso da un automobilista in Corso dei Mille. La vittima era originaria del Ghana. Marco Gullà.
Il silenzio dell'alba viene spezzato dal tragico impatto tra un'auto e un monopattino. Tragedia all'alba in Corso dei Mille a Palermo, un violento impatto che è costato la vita a un uomo di 30 anni. L'incidente si è verificato intorno alle 6 all'altezza di via Cilluffo, nel quartiere Guarnaschielli, coinvolgendo un monopattino elettrico e una BMW. La vittima, un trentenne originario del Ghana, è deceduta sul colpo a causa della gravità delle ferite riportate. Secondo quanto ricostruito finora dagli inquirenti, l'uomo stava percorrendo la carreggiata in direzione Villa Abate a bordo del suo monopattino. Dalla parte opposta sopraggiungeva la vettura guidata da un ventenne che stava procedendo verso il centro città. Per ragioni che sono ancora oggetto di accertamento da parte delle autorità, i due mezzi si sono scontrati frontalmente, quasi al centro della strada. La violenza dell'urto è stata tale da sbalzare il trentenne a diversi metri di distanza dal punto dell'impatto, facendolo finire contro un'auto parcheggiata lungo il marciapiede. Nonostante il tempestivo intervento dei sanitari, ogni tentativo di rianimazione si è rivelato inutile. Il personale medico non ha potuto fare altro che constatare il decesso. Il conducente della BMW è stato sottoposto all'alcol test che ha dato esito negativo, escludendo dunque l'ipotesi di una guida sotto effetto di sostanze alcoliche al momento del dramma. Le immagini registrate dai sistemi di sicurezza saranno fondamentali per stabilire con precisione cosa è successo. A Catania adesso la condanna dell'ex dirigente della polizia penitenziaria Cardamone, arrestato dopo mesi di latitanza, ha fatto emergere come in certi casi la mafia riesce a entrare nelle carceri siciliane. Emanuela Corsi. Droga, cellulari e pizzini in carcere in cambio di soldi. L'arresto di Cardamone ha fatto emergere un sistema corrotto nel quale la mafia riesce a comandare anche all'interno dei penitenziari, avvalendosi di alcuni agenti infedeli. L'ex comandante della polizia penitenziaria del carcere di Bicocca era ricercato da gennaio tra la Sicilia e la Calabria. La sua latitanza è terminata il 12 aprile in un appartamento di Librino, nel viale Nitta. Condannato in via definitiva a 10 anni di reclusione per corruzione e concorso esterno all'associazione mafiosa, Giuliano Gerardo Cardamone, durante gli anni di servizio nella polizia penitenziaria, avrebbe favorito il clan catanese Laudani. Aveva messo in piedi un sistema illecito che vedeva da un lato agenti penitenziari corrotti, dall'altro detenuti, spesso affiliati alle cosche, che ottenevano in carcere droga, alcol, cellulari, ma anche alimenti in cambio di soldi. La vicenda risale al 2014, quando Cardamone è finito in un'inchiesta antimafia che aveva portato all'arresto di alcuni poliziotti penitenziari ed è terminata a dicembre 2025 con la condanna definitiva dell'ex funzionario. L'uomo, oggi settantenne, originario del Catanzarese, si era reso immediatamente irreperibile. Le ricerche erano state estese anche in Calabria, ma avevano ottenuto sempre esito negativo, tanto che la procura aveva richiesto e ottenuto la dichiarazione di latitanza. Dopo aver monitorato approfonditamente i movimenti dei familiari, la polizia ha individuato nel viale Nitta a Librino lo stabile dove l'ex funzionario si nascondeva. Gli uomini della squadra mobile hanno fatto irruzione e sorpreso il latitante su un divano letto che, insieme a pochi altri mobili e suppellettili, costituiva l'arredo dell'immobile. Cardamone è stato rinchiuso nel carcere di Agrigento. Un arresto e un'inchiesta che ci spiega molte cose. Adesso passiamo a Palagonia, dove gli investigatori stanno valutando se incriminare per strage i due giovani di Mineo che a marzo, queste sono le immagini, hanno fatto esplodere con una Molotov l'auto del rivale d'amore di uno dei due. Arrestati dai carabinieri per fabbricazione e detenzione di esplosivo, ecco qua, per la procura di Caltagirone hanno messo in pericolo, e come, la pubblica incolumità. Nasce a Catania la nuova area territoriale di ricerca del Consiglio Nazionale delle Ricerche, il CNR, un polo d'eccellenza unico che unisce scienza, imprese e territorio. Adelaide Barbagallo. Catania si conferma polo d'eccellenza per l'innovazione tecnologica e scientifica. È stata istituita ufficialmente l'area territoriale di ricerca del Consiglio Nazionale delle Ricerche, una struttura che nasce per unificare e potenziare la presenza dell'ente sul territorio, proponendosi come interlocutore unico per istituzioni, università e imprese locali. È uno strumento di coordinamento importante per gli istituti del CNR a Catania. E poi si vuole porre anche come un interlocutore per le istituzioni, per il territorio, l'impresa. Quanto è importante la ricerca proprio in questo periodo storico così particolare? La ricerca è fondamentale perché intanto porta benessere alle persone, migliora la loro qualità della vita
in tutti i campi, e qui a Catania operano istituti nel campo della chimica, del patrimonio culturale, della medicina, della fisica, delle scienze cognitive, quindi tutto questo deve essere un motore di sviluppo del nostro territorio. L'obiettivo è fare rete e valorizzare le competenze. Un'area dai numeri importanti. Eh sì, 240 sono le unità di personale coinvolto tra ricercatori tecnici e personale amministrativo. A questi aggiungiamo 60 giovani ricercatori a tempo determinato. La presentazione ufficiale è avvenuta nella sede di via Paolo Gaifami, segnando un passo cruciale per lo sviluppo economico e sociale della città etnea. Catania sta diventando baricentrica rispetto a tanti interessi di gruppi industriali importanti che stanno volendo consolidare la loro forza nella nostra città. Da oggi Catania ha dunque un nuovo, fortissimo punto di riferimento per la ricerca e l'innovazione, un'alleanza strategica tra scienza e territorio. Catania oggi è capitale anche della robotica. In città infatti è in corso la sfida nazionale tra 860 studenti di 11 regioni italiane. Torino De Manna. Cosa sta facendo in questo momento? Deve girare il labirinto, riconoscere delle vittime che possono essere o i cerchi o delle lettere greche. Esibizioni sul palco, gare di calcio da tavolo, percorsi accidentati, sfide 1 contro 1 e tra scuole. L'Istituto Archimede di Catania sta ospitando negli spazi di Sicilia Fiera Mister Bianco la finale nazionale di RoboCup Junior Academy 2026, competizione di robotica educativa riservata a studenti under 19 e valida per l'accesso ai campionati europei e mondiali. In gara 860 studenti in rappresentanza di ben 11 regioni italiane. A fare gli onori di casa proprio l'Archimede. È un onore e anche un grande impegno essere riusciti a fare venire per questa occasione tutte le scuole dall'Italia e tutte le squadre che partecipano alla robotica. Gli fa eco l'assessore alla pubblica istruzione Guzzardi. Grazie alla scuola Archimede, che è la scuola capofila a livello nazionale di questo RoboCup 2026, è un'iniziativa dove tantissime scuole, più di 800 ragazzi delle scuole superiori ma anche qualche scuola media, si sfidano in modo costruttivo sulle innovazioni di robotica. Lo fanno in modo costruttivo portando non solo la robotica ma anche con uno sketch teatrale insieme alla robotica. La competizione nasce per avvicinare gli studenti alla robotica e all'intelligenza artificiale attraverso attività pratiche, favorendo l'apprendimento e lo sviluppo di competenze trasversali. Ma fantastico davvero. Adesso passiamo alla musica. In concerto a Ragusa il trombettista Paolo Fresu e il sassofonista Rino Cirinnà conducono il pubblico in un viaggio sonoro che racconta il Mediterraneo. Veronica Barbarino. Un viaggio sonoro che profuma di jazz, sale, vento e memoria. Per la stagione musicale del Teatro Garibaldi di Modica, Paolo Fresu e Rino Cirinnà portano in scena Sketch Off Island, un viaggio sonoro che racconta il Mediterraneo attraverso la musica, le sue isole e le infinite stratificazioni culturali che le abitano. La forza evocativa della tromba di Paolo Fresu e il raffinato sassofono di Rino Cirinnà si intrecciano per dar vita ad un linguaggio contemporaneo ma che non dimentica le proprie radici. Un ascolto immersivo dove ogni nota diventa un approdo. Bene, è il momento della nostra pausa. Subito dopo l'ennesima rivoluzione in casa Catania, il ritorno di Toscano sulla panchina rossazzurra. State con noi. Calcio e il Catania ricomincia da capo, lo fa con Toscano, il tecnico che ha iniziato la stagione e senza il direttore sportivo. Ennesima rivoluzione per inseguire l'obiettivo della Serie B. Marco Carli. Dove eravamo rimasti? A questo gol di Casasola con l'Altamura
che ha dato la vittoria al Catania. Poi la corsa a perdifiato, le parole a favore del proprio allenatore. Inutili. È stata l'ultima partita di Toscano alla guida del Catania. Oggi il ritorno. Il primo allenamento del nuovo corso dopo che il precedente, quello di William Viali, è durato 4 partite. La gara negativa col Picerno e l'altra sconfitta senza reazione, senza idee, con 2 gol, soprattutto il secondo, presi in modo incredibile, oltre ai dialoghi fra giocatori e dirigenza, hanno portato all'avvicendamento. E adesso Toscano riparte. Tocca a lui provare a portare il Catania in B attraverso i playoff dopo un mese in cui era rimasto comunque al centro del dibattito, prima con le vicende legate al suo contratto, poi con i risultati di Viali e con la tifoseria che ne chiedeva a gran voce il ritorno. Con lui si proverà a ricompattare il gruppo, che di conseguenza non avrà alibi in vista degli spareggi. La prima notizia dall'infermeria è negativa per il tecnico calabrese, l'infortunio muscolare per Casasola, riportato la scorsa settimana, lesione al retto femorale della gamba destra, già iniziato il percorso di recupero. Il ritorno di Toscano, si diceva, e poi Pastore che va via, chiusura del rapporto professionale per un ruolo, quello del DS, che non gode certo di fortuna con questa dirigenza, chiusi i rapporti per motivi ovviamente diversi con la Neri, Faggiano e appunto con Pastore. Quest'ultimo aveva avuto il merito di togliere gli esuberi e da qualche tempo era un po' ai margini e non ha partecipato ai vari avvicendamenti di allenatori. Insomma, altra rivoluzione per rincorrere l'obiettivo stagionale che resta la B, nonostante tutto. Noi ci fermiamo qui, l'appuntamento per altre notizie alle 20, grazie e buon pomeriggio.